Il tempo è una dimensione complessa che si piega alle leggi della fisica. Quando ci avviciniamo alla Terra, il tempo rallenta, un fenomeno noto come dilatazione temporale. Guarda l'astronauta nello spazio con un orologio che scorre più velocemente rispetto alla Terra, riflettendo su questo mistero. Il concetto di tempo varia a seconda della tua posizione, un'idea affascinante che ci porta a comprendere meglio il nostro universo. Guarda la Terra dall'alto e capirai la dilatazione temporale gravitazionale. Il tempo scorre più lentamente vicino a oggetti massicci come la Terra.